E diremo chi fa, sui cattanei in serie A, su tutti i cattanei si fa sognare, siamo tutti in guttia e soffrimo in pittia Carizzo, sei, dopo il dì di Natale chi stava ciccando, chi pensava che cosa menzucambo, ciccava conferma il prossimo anno, se, se, aspetta e spera Bellusci, qua c'è Menzo, nei primi 15 minuti non ci capivo niente, a poi capivo l'antifona e i giocano da stessa maniera, scansatene Spolli, 5, faccio combattere l'attacco che è in difesa, ho fatto la pappa Le grottagli, 5, dopo 40 secondi ci fa bello a sesta di Natale, confuso, cassariato, lento, morto, a risette di va Marchese, 7, menci tutta una muddacca, i due yoga e curi su una maglia, moscio l'azione, botto ricordo sui cattolani, asì, o meglio Seymour, 5, curi tutta la partita e cercano di conferma, fai una bella cosa, continui a curere e poi quando arriva a Genova ti fermi Ammironna, 5, sui spazi avevano il campionato sano, curano e vittano il sangue, c'è squadra una carattina, a risette di magari tu I'essevo, 5, suppi ogni pallone capideva, aveva nascere in euro, a storia aveva acquicchiato 200 euro di debiti Ci finiva a benzina Papu Gomez, qua c'è mezzo Non è cosa da battere il rigore C'è tutto il stadio, l'aveva caputo, c'è la battaglia E spattiglietta, fuori Poi adesso non conchiore niente Sconchiorato Ricchiude, qua c'è mezzo Sotto via la roccia monta e roviale Mario Rapisaddi Io da stura ho ruato la piazzera d'Ungheria Finivo Catellani, 5 e mezzo Abbiato Ciencio all'attacco non combina niente Si procura un rigore Due dribbling precisi e poi basta Sciafallario Suazzo 5 e mezzo Ma siamo sicuri che era suazzo Obeggessi o stessi tutta la settimana a stancio anni le quote e diventavano un euro Noi pitti, magari i due si calalanghi e i patanghi A meno però col 60 minuti ero a cucchiare una partita sana da tutta la stagione Sovvieneva papà tavoli e avanti ho cucchiato 200 euro di stipendio Calapai Senza voto E chissero uno piscano Washington Senza voto Sta ucciolo è un Nicola Chi è americano, brasiliano, ci fa lotta N'ha fatto film documentari Què Montella 5 Avanti Avanziamoci Ponderà l'Udinese A bello finale di stagione Facciamo Ah Una partita vinta sopra a 10 Belle male con basse a cucchiamo Ora come si è combinato Te lo hai magari tu? A questo punto mi piace che ci sia Potete rappresso magari a Richiode, Lanzafane, Shama, Semuro, Motta, Carizzo A meno falla l'ultima cosa utile A meno falla l'ultima cosa utile